Mi ricordo sempre mia mamma e anche mio papà, facciamo pasta in casa, a mano, polenta, risotto con funghi. E' il compagno della nonna. Noi abbiamo dimenticato? Qual è il suo cibo preferito? Penso che sia il risotto. Oh, andiamo al supermercato. Con l'innamorata la sussurrerà, la sussurrerà. Mi farò prestare un soldino di cielo perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sul bianco tuo bello. Di cosa abbiamo bisogno di cipolla, riso, formaggio e funghi. Io prenderò il riso. Noi prenderemo il cipolla e il funghi. E' guau! Io vado a trovare il formaggio. Dopo ci troviamo alla casa. Questa cipolla! Quello è il riso o questo il riso? Questo il riso. Abbiamo bisogno di 10 dollari. Oh, in Solby. Qui! Grazie! E' perfetto! Oh, risotto! Aspetta! Dove è Anita? Oh! E sugli occhi tuoi belli, nel tuo sguardo azzurro mi tupperò. Questa piccolissima serenata, con un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà. La sussurrerà. Mi farò prestare un soldino di cielo perché regalare lo voglio.